Non venire Dai, butta sta palla Mamma mia, mamma mia Chiellini Lascia stare che ci diamo così Secondo me ti ha mandato Dai, lascia stare Vai, vai, allarga Vai, vai, così Brava Vai, Lorenzo Dai, ancora Vai, Pietro Vai, Pietro Forza Vai Bravo Dai, giocala Bravo, Lorenzo Giocatela sta palla Bravo Vai, vai, vai Vai, vai, Pietro Vai Sì Brava, Pietro Grazie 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 a tutti. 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 Vai, Fabio, vai. Vai, Fabio. Vai, Roby. Vai, vai. Vai, vai.